Sono piccoline, due da portare via Non è freddo che lì? Sembrava mi è freddo così stamattina Aspetta quando è pronto lei la fai dai No ma lui riprende lì eh? Ah, crede fosse una cosa Se riprende allora sto zitto Guarda che anche la tua macchina fotografica puoi riprende lì? Sì Io sono tutte quelle digitali Da una macchina così per gare cani Perché mette il fiocchino al maiare Infatti lo porto più il fiocchino Eh Dopo per vero essere un maiare Così al ponte Questo è il ponte, sì Mi ti ha avvitato un libro L'aveva scritto un frate di Ponte No l'aveva scritto un frate di Ponte Ti ti disse la tinca al dulce No, ti dico Tutte le ricette No, tutte le ricette per fare Per il pregatto, le scarpa, le arrosto Da nocchi Ma faccio la tinca al dulce Noi Grazie.